Sei l'amore nudo, sei la maschera caduta, sei l'amore nudo, sei la fiamma che brucia nel mio ventre, sei il silenzio assordante che sovrasti il rumore della città, sei l'aria che entra dalla finestra spalancata quando tento di placare la frenesia di te, sussurrando come una negna il tuo nome per addormentare l'urlo del dolore della tua lontananza. La tua fisicità mi manca, perdonarti, accarezzandoti con voglia il sussulto, lo spasimo delle mie emozioni, un groviglio di percezioni, di sensazioni, di vibrazioni, solo per entrare nel labirinto dei tuoi pensieri e ritrovare nelle radici dove abita la nostra casa dell'essere insieme e dei non essere mai più soli per essere immortati. Empatia con la tua carne, prosa, sintonia con la tua anima, poesia.